Da solo in una stanza a palleggiare Mi dispiace, mi dispiace Come faccio a realizzare? Il mio sogno incredibile, irrealizzabile Giocando con la mia palla Perché non mi volete nella tribù? Ah, ho capito, perché mi prendete in giro? Capito pure questo, sono troppo scarso Scusate se vi ho disturbato Però adesso vi dico una cosa Non mi ha sognato nessuno, sì ve l'ho detto ora Ve l'ho detto ora, scusate se non potevo dirvelo prima Ma avevo paura che mi prendevate in giro Di nuovo come fosse nulla Per me non è nulla, questo è il mio sport preferito Prendetevi in giro, quanto volete Non smetterò mai di amarlo Non lo capite, ancora Non mi ha insegnato nessuno Continuate a prendermi in giro, non me ne fregherà niente Lasciatemi incorrere questo sogno irrealizzabile Lasciatemi provare Lasciatemi provare, lasciatemi provare Anche se non era un buon film Non c'è un fiore che aveva fatto Lasciatemelo fare comunque Ogni volta ci devi provare, ovunque Ogni volta ci devi provare, ovunque Ogni volta ci devi provare, ovunque Questa canzone era uno sfogo per me Ed era soprattutto una cosa per dire ai ragazzi come me Che incorrono un sogno che per loro è irrealizzabile Ma fidatevi, è irrealizzabile Lasciate stare tutti quelli che vi prendono in giro Che vi provano ad ostacolare nel vostro sogno E andate avanti Ci sto provando anche io